Vuelta 2017, Lopez vola sulla Sierra Nevada. Froome sempre leader. Il colombiano Miguel Ángel López bissa il successo ottenuto all'Osservatorio Astronomico di Calar Alto, imponendosi in solitaria sul traguardo di Sierra Nevada, sede d'arrivo della quindicesima tappa della Vuelta a Espana 2017. Grande azione dello scalatore dell'Astana, che prima attacca da lontano insieme ad Alberto Contador, Trek Segafredo. Poi se ne va sulla salita finale, riprendendo anche il fuggitivo della prima ora ad Amiatos, Orica Scott. Secondo chiude il russo Ilnur Zakarin, Katusha Alpecin, a 36 secondi, mentre a 47 giunge la maglia rossa Chris Froome, scortato dal Team Sky, che consolida la leadership in classifica generale guadagnando 6 secondi su Vincenzo Nibali, Bahrain Merida. Contador anima la tappa ma cede nel finale, perdendo terreno sulle ultime rampe verso il traguardo. Domani giorno di riposo, vigilia della temuta cronometro di Logrono. La quindicesima tappa della Vuelta a Espana 2017 è una frazione sprint. 129,4 km complessivi, dal Cala con accento acuto la Real Sierra Nevada, Alto Hoya de la Mora, Monachil, seconda giornata con il naso all'insù sulle salite dell'Andalusia. Tre gran premi della montagna posti sul percorso, l'Alto de Azalanas, 16,3 km di lunghezza al 5,5 di pendenza media, prima categoria, l'Alto del Purque, 8,5 km all 8, prima categoria, e l'ascesa conclusiva verso Sierra Nevadai, Alto Hoya de la Mora, Monachil, 19,3 km al 5,6, categoria special. Dopo una serie infinita di scatti e controscatti, si forma la fuga di giornata, composta da Matteo Trentin, Quick-Step Floors, Stefano Rossetto e Anthony Perez, Cofidis, Nelson Oliveira, Movistar, Luis Mas Bonet, Kaya Rural Seguros Drga, Edward Teuns, Trek Segafredo, Tom Van Asbroek, Cannondale Drapac, e Sander Armé, Lotto Soudal. Sull'Alto de Azanalas attacca Armé, che si ritrova da solo in testa alla corsa, mentre da dietro provano a rinvenire Adam Yates, Orica Scott, Romain Bardet, AG2R La Mondiale, e Steven Kruijswijk, Lotto Jumbo. Il vantaggio dei fuggitivi è però contenuto entro i 3 minuti dal lavoro degli uomini Astana, più per Miguel Ángel López Moreno che per Fabio Aru. La corsa si accende sulla seconda salita, l'Alto de Purque, con Alberto Contador, Trek Segafredo, che attacca da lontano, seguito proprio dal colombiano López. Il Team Sky della maglia rossa Chris Froome non risponde immediatamente, ma lascia che i contrattaccanti guadagnino anche oltre un minuto, in vista della scalata finale, che il britannico Adam Yates comincia da solo, dopo aver staccato Armé e il resto della compagnia. Da dietro inseguono a un minuto Contador, López, Bardet e Kruijswijk, mentre il gruppo maglia rossa è a 2 minuti di distacco. Sulle prime rampe della salita verso Sierra Nevada, Vincenzo Nibali, Bahrain Merida, prova ad allungare, ma la risposta di Michel Nieve, Team Sky, costringe lo squalo dello stretto a tornare a ruota. Intanto Yates sembra potersi involare verso la vittoria di tappa, finché Miguel Ángel López rompe gli indugi nel quartetto degli inseguitori, accelera deciso e stacca sia Bardet che un Contador orgoglioso ma senza gambe, già perso per strada Kruijswijk.
il colombiano dell'Astana raggiunge in un lampo Adam Yates, ne stronca la resistenza e continua a pedalare alla grande fino all'arrivo, per un meritatissimo bis dopo la vittoria sul traguardo dell'Osservatorio Astronomico de Calar Alto. Nel gruppo dei migliori, Poels dà il cambio a Mieve, e l'unico a provare un'azione tra gli uomini di classifica è il russo Ilnur Zakarin, Katusha Alpecin, che con una gran progressione chiude al secondo posto a 36 secondi, guadagnando sia sull'olandese Wico Kelderman, Team Subweb, a 9 secondi, a buoni esclusi, che sul colombiano Esteban Chaves, a 11. Nel finale Chris Froome si avvantaggia su Nibali, che perde 6 secondi dal keniano bianco, mentre Contador giunge a 127 dal vincitore. Giornata nera per lo spagnolo David de la Cruz, Quick-Step Floors, ora fuori dalla top 10. Domani secondo giorno di riposo, prima della cronometro di Logrono, 42 km. Lopez in 3 ore 34:51. Pello Bilbao a 102. Froome in 62 h 06:25.